Ma da che parte? Dessere si gira Ladies and gentlemen incredibile solo per noi stasera in area youtube eccole qua, sono loro si girano Siamo tornate Siamo tornate wow, e chi siete ragazze ripresentatevi Parti tu Ciao Ciao Gloria da Brescia Acqua fredda La nostra lollipop giusto? Sai che lei fa un lavoro che tu non indovinerai mai Che lavoro è? Sbatte la gamba Dimmi che lavoro faccio Fammi rivedere il mimo Non è quello però Non è quello Che sembra Prova le calze per tutti noi No Fa la prova dei riflessi del ginocchio Nemmeno? Dai Un aiutino Ti fischiano le orecchie Io me ne fischio Ecco adesso vedrai Vi ricordo che io Sì Sono Sì Sei La banderista Paralike Perché magari non te lo ricordavano Ma il vostro gruppo come si chiama ragazze? Gemmele hologram Addio il nubilato di Franca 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 Un'intervista Eh sì Eh sì Eh sì No dai Una cosa veloce Una cosa veloce Mi hanno detto che ti hanno visto cavalcare stasera Franca eh Ti sei sentita un po' cavallo di Zarrita Fuori al cavallo del west che beva solo il caffè Ecco parte Ogni parola queste partono eh Cioè se mi dici che Vai col frustino Col frustino anche? Sì eh Ah Cosa fai? Dove vai? Cosa succede? Attenzione questa vita propria Ormai è di casa Lei si sente di casa no? È stata qua un mese fa Mezzo sotto gemmele Eh sì Gemmele hologram È molto gemmele Ma anche tu Franca Dai Franca Eccola qua Ecco abbiamo la ragazza di casa Fa anche le pulizie per noi eh questa Sì la nostra batterista Sì poi ci fa anche le pulizie No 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 ecco Ecco Ma te niente Te sei naturale così vero? Io sono Wow La batterista dei Fahrenheit Non ho bisogno di altro Esatto perché tu hai il tuo ciuffo ribelle Dai Franca Franca Dai una cosa alle tue amiche Le ringrazio per cosa stasera? Per la serata Per la serata Per la serata Ma Attenzione attenzione Abbiamo anche l'amica con l'acqua in casa eh Attenzione ci fai Ci tiri sulla gamba un attimo Eccola qua Ecco Si riesce a vedere il livello del pelo Attenzione Mi fai Allora Batterista dei Fahrenheit Mi fai la prova pelo per vedere la Attenzione Elissia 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 Ma fuori ci sentono Certo che vi sento Ciao Hai visto come sono interessate le ragazze? No perché siamo qui con sei pullman di acqua fredda Sei pullman di acqua fredda? Dai aprigli dentro Dai aprigli la porta Forza Apro io Tanto ormai sono di casa Aspetta Ne facciamo un altro con loro Dai Un altro dopo con loro Un altro con loro Adesso dobbiamo vedere Ti svelo il segreto No intanto qua stiamo qua Tutta nostra Sei la cittata ormai avete la residenza Dai di che lavoro fai? Oh Faccio la contadina Bellissimo La contadina Wow Quindi tu corri felice Spensierata dei prati Sì Eh mica tanto Ti bugi la vacca? Mungo un po' le galline Vedi la penna Aspetta Questa bugia le galline È un allevamento particolare di galline Dove vengono Vengono munte Munte E fai fare le uova alle mucche Vado col trattore E poi Franca ci va a cavallo La Franca cavalca anche le galline Bellissimo Bellissimo Lei è un veterinario Quindi Cura le mie galline Giustamente Cura le tue amiche O cura gli animali Tutto Tanto Un po' tutto Visto che viene a curare le mie galline Dopo fa Insomma Io Faccio anche la brambilla Ti ricordi no? Quella a San Francesco I cani Eh sì C'hai tutte queste cose qua a te Qui è tutto un bivavamo La mamma La mamma La mamma ai tori La mamma cura i tori Cavalca i tori Cavalca i tori E la Franci Acqua in casa Io preferirei non dirlo Acqua in casa Lavora con i pesci E le anguille Le piace il pesce È amante del pesce Ma il pesciolone Quello grosso Ma lei cosa ci fa col pesce? Cioè lo alleva? Eh Poi lei lo munge Anche il pesce Mi munge anche il pesce Tutto munge E dopo arriva la veterinaria E arriva la veterinaria E poi arriva la Franca Che sta cavalcando la mucca E abbiamo la mamma Che cavalca il toro Esatto E io che suono la batteria E tu che suoni la batteria Quei Fahrenheit Nella fattoria In mezzo a tutto questo casino Yes Quante bestia C'è la gallina È vero Fatemi sentire la gallina Vai Dilla Cantala C'era uno fuori Che faceva il verso Allora Allora La nostra contadina C'è la canta E voi fate i versi Degli animali Sì Pronti Nella vecchia fattoria Vai Nella vecchia fattoria Quante bestia Zio Tobia C'è la mucca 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 Minchia che mucca triste Un po' più di passione ragazze Vai C'è la mu C'è la mucca Muu Ragazze direi Vi voglio più vacche Ma non si può dire Giusto? C'è la vacca Muu Perché ha risposto solo lei? Partecipo poi C'è la gallina Cocodè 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 Il cane Il gatto Quella roba Il cane Le cappatoria Ia ia Quante bestia Ziotopia Ia ia C'è il cane Cane C'è il gatto Gatto Ma scusa Ma scusa cosa fa il gatto Perché il gatto quando è in amore Fatemi tutte il gatto in amore Vai col gatto in amore ragazzi Ma no ma che arrappamento questo gatto Fa un caldo Fa un caldo C'è il purcito Cos'è? Il purcito Il purcito Ma che fatto lì è il purcito Perché è sardo Ah è fuori il purcito Quindi fuori secondo me ci stanno odiando Ragazze vi devo far partire perché il tempo sta per stringere E tutti vogliono sentirvi cantare la canzone che avete scelto Pronte ragazze fateci sognare Vai Vai col balletto eh vai Coni Vai ragazze eh Quella Tre ragazze bellissime Tre sorelle furbissime Sono tre ladri abilissime Molto svegli agilissime Con astuzia e perizia Ed unendo sempre un poco di furbizia Riescono sempre a fuggire Ed è nulla a sparire Sparire Oh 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 acchi di gatto Oh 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 acchi di gatto E questo è il nome del trio con Fatto Son tre sorelle che ha fatto un fatto Oh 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 acchi di gatto Oh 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 acchi di gatto E che ha colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scatto Ho chinto il gatto e un altro colpo è stato fatto Tre faciulle sveltissime Tre bimbe telinissime Sontre l'arte avilissime Dolci ma modernissime Senza forza né violenza Quel che fanno è sempre tutto con prudenza Sono pronte a rubare Solo cose assai rare Sandrino Oh oh oh, occhi di gatto Oh oh oh, occhi di gatto E questo è il nome del trio compatto Sono tre sorelle che ha fatto un patto Oh oh oh, occhi di gatto Oh oh oh, occhi di gatto E che ha colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scatto Occhi di gatto e un altro colpo è stato fatto Instrumental 2 Sì, vai ballare, ballare Le ragazze nella fattoria di acqua fredda Franca e il suo matrimonio Vai Amo Oh oh oh, occhi di gatto Oh oh oh, occhi di gatto E questo è il nome del trio compatto Sono tre sorelle che ha fatto un patto Oh oh oh, occhi di gatto Cristina Oh oh, occhi di gatto E che ha colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scatto